Sono sul Monte Albano, è lo spettacolo un po' affuscato di Huatzaca, la città che c'è sotto. Dove essere il patio orundo. Monte Albano, Pasemonesco, Messico. È il patio ondito, il patio ondito. Ancora belle emozioni nel patio antico. Eccolo però, il grande spettacolo, la Gran Plaza. Sempre impossibile, la Gran Plaza. Ancora scorci di plaza, Gran Plaza Monte Albano, Unesco. Il panorama incomparabile da quassù. Grandi emozioni oggi, Gran Plaza. Ancora sistema M edificio L, emozioni. Il centro della Gran Plaza. Visioni incredibili. Scalinate impossibili. Monte Albano. Ancora immagini. Si fa una fatica loro a scendere, chissà io. Che immagini inc... Ultima immagine molte a... Mamma mia che immagini...